Oh merda, non ti perdonerò mai per la stronzata che hai fatto, questa roba fa schifo, schifo. Conosci quella filosofia secondo cui quando un uomo ammette di avere sbagliato gli vengono immediatamente perdonati tutti i suoi errori, l'hai mai sentito dire? Sparisci dalla mia vista con queste cagate, il figlio di puttana che l'ha detto non ha mai dovuto raccogliere pezzettini di cranio per colpa della tua stupidità. C'è un limite Jules, c'è un limite preciso e ho le offese che posso accettare, in questo momento sono una macchina da corsa e tu mi spingi al massimo, ti sto soltanto dicendo che è pericolosissimo spingere al massimo una macchina da corsa, tutto qua, potrai esplodere. Oh, stai per esplodere? Sì, sto per esplodere. Io sono un fungo atomico sterminatore, figlio di puttana, figlio di puttana, ogni volta che le mie dita toccano cervelli divento superfly TNT, divento i cannoni di Navarone. Infatti ma che cazzo ci sto a fare io qui dietro? Sei tu che devi pensare al cervello, scambiamoci il posto, io pulisco i finestrini e tu raccogli il cranio di questa strada.